noi se tra le novità, sulle ali d'un sogno giocondo, si raggiunge la felicità. La prima espérience de travail, in faisant le cheat. Per le montagne, à 7 ans, 6 ans, si vous avez cheat super la vie, il y a les funivie. Et puis, travailler à la campagne, non, le papa, il avait seul, on allait les tartifles, essayer, toujours, le peu péché qu'il me faisait, quand il fallait la saper les tartifles. Ah, ça, puis le soleil, ça va voir si où, hein. E do frano sempre, e me. Notre jeunesse, nous si trovivi in una famiglia di 11 minori, messi per lo catremo, una famiglia di 3 siu, ma il y a tant de tot, avevano anche le propriétés aux 10 ans che travagliava, avevano 3, 4, 5 chevaux, invece nel villaggio non abbiamo più. Ma no, quand il y avait des visiteurs après la guerre, in Colevant, quand il y avait Poitiers, ou Noël, ou c'était fête, carnaval, qui ouvraient les albergues, ou Incel, ou Brel. Nous veniamo a partir di vere, si arrivavano su tanti servolo avec les machines, et puis si on trouvait, il devait rapporter sur les estis et les sacs, et faire 4 sous. Après, des capitules, sempre intro a Lena, puis lo guardiamo così, e in faisant lo guardiamo così, là, poi mezzo, quand il veniva de neige, perché era, e mi ricordo, mezzo 23 metri di neige, frizzo, sempre frizzo, 23 metri e in anche 10 metri. Mio papà era proprietario a Cignana, perché là il y avait un villaggio che aveva 12 famiglie. 7 famiglie, il y avait un parato era consorzio e il y avait un parato per lo pascolo petoi. La via il y avait dura, però deve abituare a se la via là, e là nella Malga, nell'alpeggio, il y avait poi 3 o 4 città, che lo massimo erano possibili avere 12-13 anni, che la via per si boccia è ben dura. Bon. Comunque si faceva Franco Fontaine veramente doc, perché là, la montagna di Cignana, aveva un erbaggio magnifico,
Et alors se n'irem per la fontaine. Gli vu questa ditta che piace tu per fare un invaso, gli hanno avuto di difficoltà, però sono arrivati. Poi gli hanno pagato le franc lavarsi. Tu sei portato in benessere, il la può portare, che le gente si sono trovati privati della montagna e privati di codissù. C'aveva donc la banca reale, la più parte gli hanno avuto le sue in banca reale. E la banca gli ha fallito. E detto, gli hanno fatto l'otto, la Breda gli ha preso anche gli olive, la società gli ha preso anche gli olive, che aveva giù lo planti allo lago, e su gli hanno rifatto la montagna, ma l'hanno rifatto la montagna per la ditta, l'hanno rifatto 2 o 3 proprietari. L'invio di lavoro è il 1924 e in funzione del 1922. Lo Sima veniva portato direttamente a una teleferica alla stazione di Sataglione che portava lo Sima i vari sentieri che aveva in giro, a inviare Covalù, Sen, Guerzo e Maen e tanti sintognani. Invece la sabla e la geira, inerti, e sono presi direttamente sul posto e per portare direttamente sullo sentiero aveva dei locomotori in par a carbone e in par elettrici. Il y a 2 barrages parce qu'il y a un groupe de gens qui creusent un montagne qui arrive più o meno au livello massimo di lei casa. E allora il y a un barrage che dire a gravità fatto totalmente in ciment. Invece dell'altro di Gea il y a un altro barraggio più piccolo, giù più o meno a 5 metri circa, e a secchio, cioè la parte esterna è a secchio, le pere prese direttamente sullo posto. La via di Cignano, quando sono andato su per gli scavi, facevano infatti gli scavi, cominciavo pian piano a venire su. Verso la montagna dove c'era la morena, lì era brutto fare, non potevano andare a trovare la roccia. Allora facevano una galleria finché andavano a trovare la roccia. E poi dopo, una volta era fatta tutta la galleria, la riempivano tutto di cemento. E dopo quel cemento che avevano fatto gli serviva da base per ripartire e ritornare sopra, andare a tratti, facevano a tratti, andavano lì così. E così è stata la scogliera. La costruzione della diga, poi veniva, c'era un trenino che pigliava la sabbia, c'erano 5 bitumieri a valle, e gli assessori che portavano su
il bottume. E il piano inclinato poi funzionava per portare sul cemento e tutte le robe che io ho portato su anche tutti i tubi che poi quando hanno costruito, che hanno i tubi di cemento, io ho portati su io, quelli tutti accompagnati io. Il 5 giugno del 25 sono venuto via su per partire da casa con una fame da lupo che non ne potevo più, ecco, avevo una fame, altro che sono arrivato a Châtillon con 2 lire in tasca, è una fame e in cerca di lavoro, che poi dopo sono partito da Châtillon di notte, sono andato fino a Main in cerca di lavoro, di notte con la valigia, avevo 17 anni. Andando su con la valigia, sono arrivato fino a Antei e ero con Giacco, che è uno che conduceva i muli. E quando sono arrivato a Antei lui ha detto andiamo a bere, i muli si sono fermati perché sapeva che bisognava andare a bere. E lui è andato a bere, ma io ho preso la valigia e me ne sono andato perché non avevo i soldi mica da pagare da bere, sono andato su. Allora facevano alla centrale di Maen, che c'era la centrale, ci passava il fiume. La centrale de Main prendeva des deux vallées, la vallée de Sognana e la vallée du Brai, de Cervigna. Una, celle de Sognana, è una grossa diga che ha una capacità di 16 milioni di metri cubi, invece l'altra viene alimentato da lei du Goliet che poi aveva venduto a Iperé, e di Iperé ha un piccolo baraggio che porta l'eve a Pomone, e da Pomone viene direttamente a Main. Sale del Sognana ha fatto riserva per sortare per l'ivere. Per su il y a 3 piccoli lacci, lo Balançaime, lo Dragon e lo Grand Lac, che vengono l'ivere, ma tutto, quando il giorno manca l'eve in Sognana, donc ci sono così 3 laghi d'ame, in funzione del plan di Main, il y a lo baraggio di Eusen, che alimenta la centrale di Covalù. E da là è un altro piccolo baraggio alla sortia della centrale di Covalù che alimenta la centrale di Châtillon, Breil. E quindi l'esploratorio completamente, penso poi che ci possiamo ricavare, penso che di torrone da esplorare abbiamo peu.
pericoloso? Ci vorrebbero delle torce. Vedete, signora? Bisognerebbe passare di lì. Bello, l'antro misterioso. Oh, ma io in quel buco nero non c'entro, eh? Avanti, zia, non fa la pignola. Molto pittoresco. Ma chi l'avrà costruito? Scusate, signore, è pericoloso. È molto lungo? Pochi metri appena. Non ci sono crepacci e precipizi? No, niente. Solo a metà bisogna abbassarsi un poco, se no si batte la testa. Allora andiamo, grazie. Sì, decidiamoci, è inutile stare a perdere tempo. Se dobbiamo andare, andiamo. Andiamo, basta Isabella. Metti la testa, Ma speriamo bene. Sì, dai. Un po' avanti. Ai. Accidenti alle rocce, alle montagne, alle maraviglie dei giganti che le ha inventate. Ma che freddo. Avete battuto la testa? Sì. Anche la zia ha battuto la testa, abbiamo sentito il botto. Che pressione. Io tremo tutto. Stupendo. Sì. Oh, che bello. Vieni a vedere. Va bene. Bello, Ginevra? Ah, sì. Ne ho abbastanza. Comincia a essere umido. Che umido? Freddo qua. Ma bisogna stare attenti, Andiamo avanti, Ginevra. Oh, che colpo. Andiamo avanti. Marco, jamais Marco. Quand tu es bien, mais l'arrivée de 253 mais alors, mon cerveau, les fait 5 d'hiver, hein. J'ai fait la première traversée, mais du Suisse avec Marazzi, de l'Eurli, la pointe de Montserrat et des signes du italien, sans la dame blanche. Come solito dans l'hôtel, le rapport entre vostre retournant et le guide de Zermatt? Ma io mi ho sempre detto abbastanza buono, però a Don il y avait bien de jalousie. Et moi, nous autres, c'est un peu plus bien à contact avec lui. Si on est force, c'est un peu jaloux avec les Courmayou. Le papa de me, il tout ingrandit. Gaspar Giuseppe, il avait son nom, Gaspar Giuseppe, né en 1981, in Utornense. Il y a eu des faits, le 10 des arts, quand il avait vu. Quand, à ce moment, il allait entendre les clients de l'atelier à la station pour la faire le tournalin, le grand tournalin, et le monseur venait à pied. Il y avait un peu encore le semaine, hein, le semaine carrozzabile. Il y avait mai une semaine à pied, pareil. Après, il a connu Mario Piacenza. Piacenza, il voulait faire, il a fait bien de 5 choses devant. Però, bon, ils tentaient le Furien. Ils voulaient tenter le Furien, parce que le Furien, il y avait tout tenté de mouiller devant. Et ils n'ont jamais réussi à le faire complet. Et alors, le 11 septembre, l'hôtel y avait bien, le Montserrat y avait propre. Le Monseur a téléphoné de Biella, Piacenza, téléphoné de Biella, les chats restent à lui et Carrel. Et ils sont partis, ils ont fait 5 light de ding, un jour de ting, un jour à donc. Vous m'allez nous indiquer, le papa est parti pour le Caucase, et l'autre pour la Russie. Après, le papa est rentré là, l'an 13, ils sont partis pour l'Himalaya. Oh, mais des ponts faits bien d'escalade, bien difficiles. Come io, mezzo mi fede soccorso, mon servente, lo rosa, lo blanco, si goccio, si ben allò, poi si per la de amici, mon servente, ben fait. E le soccorsi che on a fait. Io non ho fatto soccorsi. Jamais renoncé in tuaire. Quand il y a eu son terrain à crevasse, les deux de Rome, les deux tourelles.
Et là, les mecs sont partis et ils sont allés sur le plateau. Et en vue des gens qui allaient au-dessus du jet du recto, ils sont partis quoi et un bel moment, ils sont allés dedans, il y a l'eau dedans, et puis un peu. Alors, ils sont après, c'est le 29 février qui est demain, il y a un certain de l'un, de mars, de mai, quoi de Dieu. L'autre de Dieu, il a vu sur son frère de Rome, il a dû aller à et le président, il est Pierino Pesson, il a de l'impôt, c'est un peu meilleur là. D'abord, il s'est s'opposé de précis et comment. Après, il vient, il dit, oui, non, mais le frère est là, et nous demandons de voler voir là, les deux, mais de vue, mais. Et de ma mère de vue au plateau. E mezzo di finanziare, lo lindemano, partendo, lo divento, mattino, all'insù, arrivo al plateau, dove avete visto? Tutto, eccetto meno al chilometro lanciato. Lassù. Io devo all'esercizio dove corde sulle 40 metri, mezzo butto metti le foca, e mi gesti e si parti su. E là il y a le tracce di rattraccio, perché il y a un esercizio, le zorde, guide, finanzieri, carabinieri, elicotteri e gatti delle nevi, dunque il y a un esercizio. Le fuochi sono le pole. Fallait venir se trouver avec les bornes, ils sont vers l'eau. Puis encore, je veille, et en Cristina de Nei, visto che hai sempre fait bene, la Nei è pauvre, ci è dû, a rotta, e tutto. Poi ti capito, veio tornare incontro, le due insegna. E veio una borna, a più la trovasse poi, avevo la glace di segge. E lui, quel crepaccio, l'avete visto? No, le due, allora là, il faut la verità. Alors, j'ai dit à ses financiers, à un de tous les gros pauvres, tu tiens la corde, avoir su décider, bon, traverse, comment il a traversé, madame, il a vu l'ombre, il a fait l'oral. Mais je dis, une veille. Quoi pensava, lo scusimo, giorno le trova in veille là. Comunque, c'est giorno, se hanno blu là des noms, allons ne hanno vu, tant pas, il y a tout pour les bornes. Il me l'a fait. Per fare il dito fu un gran passione. C'è un po' passione, può niente di ingrandire o di dire, me di fisso, me di fisso. Tu puoi pure la rosca in fisso insieme. C'è rosca la veglia, per gagnare 4 su. Perché c'è pensato che lo Monservini, tu ti sei un franc. Après, il vu à 300 francs. À 300 francs. Puis quand il emportò a 600, ormai è qui dallo tempo passò, a casa in milione, ma... Già. Votre papa faisait le guide, ouais. Oh. Comment l'ayant perdu le peuple, de sa part? Il y a eu une réunion qui devions se présenter à les guider à l'hôtel Maine. Et le papa, il avait pris rien tant décidé de vie, non, s'il a resté de plantes, il appelle le bœuf. Et il fait cette année, il y a que la réunion, c'est pour servir à l'adieu. Il faut voir l'adieu qui est devant, parce que la réunion, il va suivre la dénon. Il fallait copier la dénon, parce que notre travail, cas de tantinet. Et bon, maman dit de moi, allez Dieu, si vous dans nous la réunion, allez Dieu. Puis quand il y a eu mes nez, il y a de prendre mon servi. Quanti anni aveva? 28. Era malata di cuore. Chi è quello davanti? Bene, la guida che era con loro. Quando è successa la disgrazia? Zosi, vieni via. No, lasciami. Su, torniamo all'albergo. C'era tuo padre che ti cercava. Ma non la vedi. Zosi sta con noi in albergo. Era suo rifugio dell'Oriente con una comitiva quando lui è tornato con lei sulle braccia. È caduto? No, il cuore.
E la disgrazia dell'altro giorno? Ah sì, la disgrazia che è successa l'altro ieri in montagna. Sì, quella signorina? Sì, la signorina Gabriella, la dottoressa, poveretta, era così buona. Si doveva sposare presto, no? Fra pochi giorni con l'ingegner Morigi, quello della diga. Pensare l'ha portata giù lui in braccio da lassù, cosa che si poteva ammazzare 100 volte. Una disgrazia così improvvisa. Era tanto buona. Ma che brutto tempo fa, piove? La sepoltura è partita da su e oltre, il long du chemin. Ma Frank, per prendere la scena, ci entrava un cimitero. Là, il y avait un gros mur et dretto d'aise. Il s'est toffé outre un pont. Il y avait ces charpentiers de jour, ils ont fait bateau sur le plancton, et puis tout intéressé, ils ont fait un pont in deux, et puis ils ont monté le rotaille dessus per sciù outre le carrel. Ils ont fait la carrellata outre, tant alla porta del cimitero. E ce le zanne, si trovavano a lui e ci dicevano un giorno per l'altro, domani a 5 ore torni ci ho trovato, de 5 su 7 o 8, de sotteni si girava a cellulare, perché il y avait le crétin, perché il y avait boire, il y avait top, et on peut comment girare s'il n'y avait pas de soleil. Mettete l'applauso di artificiale l'applauso, tutta fetta di pompieri l'applauso. E ecco per voi la comparsa. Ma beh, difficilmente, mais plutôt si vous êtes au travail, avec jours, je travaillais avec les charpentiers, et puis ils avaient le compito de mettere du lait per les pompiers, perché bon, donc il y avait pas une prise per les pompiers, si metteva du lait per une rue, ils ont fait un agoglio, e là il y avait leve, la motopompa ai pezzi e là. E poi anche la panna della disgrazia. Adagio, della penitenza. Ma sì, bisogna che facciamo il problema, no, dopo, ma io vogliamo rientrare, ma non c'è problema. È lontana la macchina! C'è in macchina, Adagio di qua. Buongiorno. Grazie. Buongiorno. Ah, la scène du travail, bon, là, nous avons battu, qui a portato des bucs, a sapà, lo peccio, la pola, a travailler, per fare la scena du cantier. Il y avait le cantier vero là, qui a donc commencé a costruire la centrale di Perrier. Avevano l'antipi travagliato, ero tornato su questi film. Ma se erano travaillé in cantiere de Zorro. De tu après le crétin, ils passaient un peu parce qu'il y a que des jours de chaîne sud dans mon plan maison. Là, ils ont fait un chalet in deux, qui avait pour comme un refuge. Là, on fait l'Espres, lo chalet, alors. L'Espres, l'ont fait, la montée Espres, le chalet. Et les interni, bon à part, les ont fait à Rome, fourni le film ceux, et ils sont allés à Rome, et les directeurs de Juliette sont partis, sont allés à Rome. Che lo Papa era studiato Tolomeo II e era su lo 5 lo su di settembre. Ma la tipico gagnacato su questi film? Ma sì, oh, adon perché ma ci comparsa gli non avevo 25 lire, ma 25 lire adon io la giornata in buon maçon, perché le altre gagnano 15 francs, 2 francs. No, il y a resta per le più gagnano 10 euro e 20 francs per d'oro. Lungo la cresta del leone, evidente. Qui abbiamo i nomi dei 4 primi salitori. Per concludere lo studio... Nell'aula di Valtournanche il maestro Gino Barmas tiene lezione. È una guida anche lui e ha partecipato a diverse spedizioni extraeuropee. I suoi allievi portano nomi famosi. Tu come ti chiami? Giorgio Mene. Ti piace il tuo maestro? Sì. Perché? Perché ci parla molto della montagna. Il tuo nome? Pierino Gaspar. Tuo padre cosa fa? La guida. E tu come ti chiami? Dino Carella. Tuo padre cosa fa? Mio padre fa il maestro di sci. Tu? Si chiama Persino Walter. Cosa fa tuo padre? Padre fa guida alpina. E dove è stato tuo padre? Va dappertutto. Tu? Leo Pession. Non sei mai stato in montagna?
Sì, ho fatto la Punta Cian, la Tricari, il Breito, Tunalen e il Cervino. Hai fatto il Cervino? Sì. Il 15 luglio del 64, assieme alla guida Carluigi, detto Carlino. Ti diceva qualcosa Carrellino? Cosa ti diceva? Diceva di fare attenzione dove mettevo i piedi e le mani, per non scivolare e cadere in un burrone. Non hai mai avuto paura? No. Cosa fa Carrellino quando va in montagna? Come va su? Molto bene e canta. Volò ver la terra natale